Io sono il più grande Sono il più grande Io sono il più grande Io sono il più grande Io sono il più grande Cosa? Come? Quella voce Voce? Non l'ha sentita Di cosa stai parlando, Harry? Credo che tu sia un po' Spossato Veri folletti ci credo Guarda che ora è Siamo qui da quasi quattro ore Da brivido come vola il tempo Quando ci si diverte Da brivido Io sono il più grande Io sono il più grande Io sono il più grande Sguardali Scappali Spassali Strossali Ammassali Abbattili Annientali Affettali Frettali Fidili Rompili Schiassali Affondali Spassali Tutti morti Vai Vai Ufff Ufff